Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo primo episodio di Perche Notturna Questo video inizia un po' lento però con una fine ammitagliatrice Quindi mi raccomando guardatevi tutto il video E mi raccomando lasciate tanti mi piace per vedere altri episodi come questo Condividete il video ai vostri amici E mi raccomando iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Lunedì prossimo arriva il secondo episodio di Street Fishing Miami E anche per quello mi raccomando tanti like e condivisioni Quindi per non perderli mi raccomando iscrivetevi al canale Dunque vi lascio al video Dunque vi lascio al video No tutti quelli piccoli io non li voglio fare li lascio mangiare per questo Io sto cercando solo quelli più grandi Allora Bestia Guarda che era solo l'ottanta che là Voi questa coda L'è qua che gira C'è lì? Che piccola madonna Mi non vuoi stare al canale Mi cerchi i 40 in su No ce l'ho ce l'ho ce l'ho No Ok Come vai? Molto meglio qua? No sono di cercare pesci un po' più di taglia Non cerco quelli un po' più piccoli Però adesso Io ho dovuto calmarci Qua pinzo Subito Subito già il primo lancio Ho visto Abbiamo mangiato I pesci d'Italia Eccolo Ciao Ciao Sì Prima però stando là Facevo I 30 35 Però li faceva posta Mollavo Cioè Non lasciamo mangiare Questi piccoli Che Sbolo Qua L'interessa L'escagnanca A morir Guarda Guarda Ti ho la bocca chiusa Non mi fa tirare fuori all'esca Ok Siamo Vai in frenesia No no ma con i voti in frenesia Allora si muove Allora inizia a mangiare E l'è una bea roba Bestia mia Ieri di ho tirare la canna Via Tu hai visto Ieri là tranquillo Mi tira via Questo ieri era bel Questo ieri era bel Ieri era un 50 Sto qua BAM Non c'ha più di taglia Non c'ha più di taglia Questo Torna in acqua E doia BAM Toma in acqua lo che Sì, c'era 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 Eccolo qua Valla miniatura dell'escarbona, dentro È freddo, ho le mani congelate Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Bello, questo è carino Questo è già un po' più carino Preso Piccolino questo invece Uno dopo l'altro Lancio dopo, direttamente Ho capito ormai come fare Eh sì Perca in notturna Non so quanto possiate vedere Questo è grosso, questo è già più grosso Questo è già più bellino Questo è già più bellino Eh eh Guardate qua che perca Guardate qua Questo è già molto più bellino Dentro Via C'è l'ho, c'è l'ho, c'è l'ho C'è l'ho, c'è l'ho, piccolino Questo Ecco, c'è anche slammato Bene Via Altro lancio C'è l'ho Questo è bello Questo è bello È bello, è bello Mi tiene la canna piegata Questo è un altro belloccio Eccolo qua Un altro bel perca Ce l'ho subito Appena calato Piccolino Ma But it's a fish Ok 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 Un altro Perca notturni Perca in the night Night zember Ce l'ho Un altro Via Ok Direi di far basta Grazie per aver visto questo video Questo è l'ultimo Per oggi Se volete altri video Mi raccomando Like Per questo video Tutto Ciao Mi raccomando Ti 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 Ai Lai Ti Ti Outro